Benvenuti ragazzuoli, continuiamo la nostra scalata al milionozzo. No, in realtà abbiamo detto di arrivare fino a 1700 in questa nuova avventura. Andiamo a giocare a 5 più 5. Andiamo a vedere un po' che cosa ci accade. Vediamo se ci risponde innanzitutto qualcuno. Ok, attenzione, attenzione, siamo coi neri. Vabbè, rispondiamo sempre tranquilli. Rispondiamo sempre tranquilli. Abbiamo detto niente gambetti, cose assurde, anche perché gli avversari sono sempre forti. Quindi niente, è il momento di fare i seri. Di fare veramente i seri. Ok. Partita dei quattro cavalli. Così. A gratis. Su alfiere qui c'è alfiere qui. Ok. E niente, adesso arrocco, si gioca solitamente di 3, di 6. Ecco, questa mi spiazza un attimino. Vediamo innanzitutto se è buona. Catturo. E poi questo cavallo, dove vado? Vado qua, è costretto praticamente... non è molto chiara, con tutto ciò che può succedere non è molto chiaro. Non è molto chiaro, secondo me c'è cattura, vado qui, semplicemente arrocca lui. No, che cacchio dico, c'è sotto l'alfiere, gioca alfiere qui. Non è chiarissima, però credo che sia tutto ok. Catturo. Se spingo, cavallo non vai? Il cavallo deve venire qui. Vabbè, tanto facciamola. Spingo, donna e 2, donna e 7. Cattura qui. Ok, sì, diventa una sorta di Janish. Donna e 2. Donne 2, donne 7 o addirittura su donne 2 c'è anche l'arrocco con torre 1 per inchiodare la sua donna. Partita torbida, non mi piacciono le aperture che escono così, non mi piacciono proprio per nulla. Chissà che il mio avversario che farà. Che farà? Non facciamo proprio così la canzone, ma va bene. Chissà perché quando gioco a scacchi mi viene da cantare. Forse, forse il fato vuole dirmi che da grande sarò un grande cantante. No, non credo proprio. L'altro giorno mi è successo, ragazzi, che mentre giocavo a scacchi, tipo dicevo, Mizia, quanto tempo ci mette il mio avversario a muovere? E toccava a me! Non mi ero reso conto, tipo, ho perso 2 minuti sull'orologio. Ok, su questo abbiamo detto che possiamo arroccare corto, così non abbiamo paure di questo tipo. Sulla cattura catturerei sicuramente con questo pedone per liberare il mio alfiere. Quindi va bene così. Adesso ci aspettiamo tutti insieme un alfiere in C4, però perde poi il cavallo. Mi sa che ha perso un pezzo con questa manovra bellissima. Eh sì. Posso scegliere se catturare il cavallo o catturare l'alfiere. Io catturerei il cavallo che mi sa che è più insidioso in queste situazioni. Attenzione che se catturo qui c'è questa. Quindi no, scherzavo, giochiamocela così. Scherzavo, abbiamo scherzato. Qui cattura di donna, così mi dà fastidio all'alfiere. Posso giocare C5, però poi l'alfiere è tagliato fuori dal gioco. Ok, niente di tutto ciò. A 6 mi sembra una buona mossa ragionevole. Sì, a 6 va giocata, dai. A 6 il cavallo torna qui, non può tornare qui. Cioè sì, glielo pappo. Vabbè, a questo punto possiamo fare una serie di pappate reciproche, poi ti vengo qui, cambio di donne, anzi non puoi arroccare, sei forzato a cambiare donne. E una volta che sono arrivato lì con la donna
in D3 credo che ci sia un bel game over, poiché questo pedone qui non si spinge più, quindi aggiudicato. Premuovo sul cambio di donne e mi aspetto che lui poi voglia giustamente sviluppare l'alfiere da questo lato. Ma non era il vantaggio di un pezzo, raga, mi sono perso qualcosa per strada. Mi sono perso qualcosa per strada, scusate. Ok. Catturato. Ok, mi sono perso qualcosa per strada, ma veramente qualcosa di importante. Ero convinto di essere in vantaggio di un pezzo. E va bene, facciamo questa che non va bene. Va bene, va bene. Cioè non va bene, non va bene niente in realtà in questa situazione. Facciamo questa, così facciamo qualche piccolo tricky. Il tricky è quello di catturare qui, dietro c'è la torre. A meno che lui non faccia subito questa. Però può essere, ci sta che la faccia. Se fa questa, semplicemente torre qui, aumentiamo la pressione su questo punto e non gli consentiamo di arroccare, anche se dopo che la mia donna ha catturato qui, lui può catturare qua. Non lo so, non mi fa impazzire tutto ciò, proprio non mi fa impazzire per niente. Ecco. Ah, dillo che ti vuoi far fare queste mosse, dillo. Ok, pedoncino ottimo guadagnato. Adesso l'alfiere potrebbe essere cattivo qui, però in effetti ha poche case. Oppure qui centrale. Su torre, torre. Come lo difendo quel pedone? Non si difende. Quindi devo fare alfiere qui, alfiere qui. Questa è una bella domanda. Dove va messo l'alfiere? Posso catturare qui. Catturo qui, torre qui, C6, torre qui, torno indietro con l'alfiere e buonanotte. Oppure catturo con la torre, chiedo un cambio di torre. No, sai che mi piace più catturare con l'alfiere. Aggiudicato. Aggiudicato. L'alfiere chiude la colonna questa torre, quindi in realtà è giusta così. È giusta così. Almeno credo. Va bene. Perché i cani si svegliano sempre solo quando registro? Cioè, dormono sempre, sono sempre tranquilli per i fatti loro. Quando Christian registra un video, si svegliano tutti. Fanno il party fra cani. Ok, allora facciamo così. A parte che questa mossa lascia un po' il tempo che trova, poiché dopo il cambio. Ok, facciamo così. L'idea è quella appunto di tornare indietro con l'alfiere probabilmente qui, cambiare le tower gemelli. E qualcuno dirà si dice Rook. Ma a me piace provocarvi, ragazzi, altrimenti dov'è il brivido degli haters? Mamma mia quanto è forte questo alfiere. Questa è una mossa che fece anche Capablanca contro, non mi ricordo chi, molto bella per chiudere la colonna. A febbraio, in uscita nell'Accademia di Mattoscacco, il corso di partite commentate a 10 minuti di Alessio. C'è qualche tac, vai via, tac, tu fai questa, però poi no, mi auto, come si direbbe in gergo, mi autofrego, quindi no. Ok, dicevo, non so se l'ho già detto prima, c'ho la memoria a breve termine potentissima oggi, che sto posizionando tutti i pedoni sul bianco perché lui c'ha l'alfiere che si muove su case scure, quindi questa in genere è una buona... No! È una buona tattica. Ok, avete appena sentito l'urlo di Tarzan, ragazzi. Tra l'altro ci possono essere anche matti di corridoio se riuscissi ad arrivare con una torre in prima traversa. Ma vediamo come va la situazione. Intanto attenzione, il vantaggio di tempo per Mattoscacco mai accaduto prima. Tra l'altro mi rendo conto adesso che questa torre in realtà è difesa, però io cambierei volentieri, cambio.
Ho 2 pedoni in più. Oddio, non so se lo riesco a vincere questo finale, eh. Devo essere onesto al 100%. Dovrei riuscire ad arrivare col re qui, spingere il pedone qui, il re che supporta questa spinta, e poi una volta che ho questi 2 pedoni, allora sì, è vinto. Però non è così scontato, eh. Questa volta tocca veramente al mio avversario, non mi sono impallato io. Non so se è veramente così scontato vincerla, perché boh, si sa che solitamente un finale con pedoni e alfieri contrari si chiamano, cioè uno che si muove solo su case scure, quindi l'alfiere bianco che si muove su case scure e l'alfiere nero che si muove su case chiare, tant'è che si chiama alfiere camposcuro e alfiere campochiaro. Nonostante questo alfiere sia del bianco, si chiama comunque camposcuro. Ok, sì, si è impallato il mio avversario. Tutto ok? Scrivo in italiano così. Australiano, cosa sei? Statunitense. Tutto ok, va bene. Secondo me l'ha chiamato la mamma. Zaknas, vieni qua, Zaknas, è pronto? Ma sto giocando, sto perdendo. Non mi interessa, quando è pronto a tavola devi venire. Dai, Zaknas. Attenzione, partita rubata, partita rubata fra 3, 2, 1, grande Zaknas, grande, grande, grande. Mi sei piaciuto, bravo. Questa autoeliminazione mi è piaciuta, devo ammetterlo. Quindi bravo Zaknas e vabbè, analizziamola. Me la fai analizzare? Giusto per vedere. Ottimo, mi caso quando vedo 0 errori. Cioè come la valuta la posizione? Credo vinta, però tra il dire e il fare siamo sempre lì. Me la valuta, sì, è vinta per il nero. Vediamo se c'è qualche opportunità che mi è sfuggita nel corso della partita. Tac, tac. Questa era la migliore, sono felice. Sono felice, sono felice. Qui... ecco, qui ho sbagliato. Qui ho catturato questo alfiere, invece devo catturare di donna qui. Però a questo punto voglio sapere cosa succedeva dopo C3. C3. Donna per esempio F6 mi dice. Cattura. Cattura. E in teoria sto meglio. Sto meglio perché ho un pedone in più. Questo non lo può catturare, anzi questo lo può catturare in realtà, anche se questo lo può catturare, tranquillo in realtà. Sì, vado in vantaggio di sviluppo. Ok, sì, poi c'è torre qui che sarebbe un po' cattiva. Scusa, giusto per curiosità. Sulla cattura. Alfiere F5, catturi qui. Vabbè, perdi l'arrocco sicuramente, ma cosa accade? Donna E6 scacco, il re si sposta in D1, in D1, donna C4, minacciando qui, ok sì è un po' cattiva in effetti. Comunque c'era donna C3 che non l'avrei giocata onestamente e infatti non l'ho giocata. Ok, va bene, qui qual era la mossa migliore? Io ho giocato a 6, invece la mossa migliore era torre in E8, va bene. Cattura, cattura. Questa sì è buona ma non la migliore. La migliore era... Qual era la migliore? Ma intanto vado in palla, non capisco una mazza. Torre a 6. Per far uscire in gioco questa torre. Ok. Questo è un errore. Cosa potevo fare qua? Donna di 4. Donna di 4 minacciando la torre che si sarebbe dovuta spostare. Anche io potevo entrare qui. Non l'ho vista. Non l'ho vista, ero più intento a fare queste robe strane. Ok, questa però l'ho vista. Questa, buona, mi caso che d'alfiere era la migliore. Ok, questa ancora. Basta fare imprecisioni. Ok, poi qui è finita. Bene, bene. Oggi partita secca, rapida, veloce, indolore. E niente, speriamo che siano così tutte lisce anche le prossime. Ciao ragazzi. E ora per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!